Il mio panzello è tettoriano. Sei buona, sei buona, sei buona, sei buona, sei buona, sei buona, buona, cupana mia, quanto sei cupana, Ramon. Vittorio? Tesoro. Ma lo sai che vi assomigliate tantissimo? Veramente, due gocce d'acqua, uguali proprio, poi dice che uno si confonde. Ah, cara, non giungere a conclusione affrettata. No, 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 ragioniamo. No, amore, perdonami, sono palesemente vittima di uno scambio di persona. No, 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 io ti amo. Massimo. Cattiva. Ma, per favore, non mi fai male. No, dai, mi sono sbagliato. No, io ti adoro! Ma non ti ricordi il diamante che ti ho regalato per il nostro anniversario? Quello non era un regalo, era un risarcimento d'anni. No! Mi scusi, guarda che suo marito l'ama tantissimo. Grazie!